L'idea alla base di questo progetto è molto ambiziosa ed innovativa. Quello che abbiamo voluto fare insieme ai partner di progetto è stato quello di sviluppare una nuova terapia farmacologica per la cura del morbo di Crohn. Il morbo di Crohn è una malattia autoimmune molto spesso debilitante per i pazienti, soprattutto nelle fasi acute. Attualmente è trattata con dei farmaci che hanno dei pesanti effetti collaterali, per esempio i cortisonici piuttosto che il trattamento d'elezione che è con gli anticorpi monoclonali, ma che deve essere fatto per via sistemica. Sulla base di questi presupposti, qual è stata l'idea? Abbiamo lavorato per lo sviluppo di un farmaco biologico, per biologico si intende proprio a base di anticorpi, che è il cosiddetto farmaco intelligente, che va subito a colpire la parte, le molecole che causano la malattia. Un altro degli obiettivi e delle ambizioni di questo progetto era di sviluppare una terapia orale, qualche cosa che attualmente non c'è perché gli attuali trattamenti sono tutti fatti per via sistemica. I risultati ottenuti sono stati importantissimi, nel senso che innanzitutto il partenariato era un partenariato molto forte, molto solido. Inoltre ci siamo appoggiati alle università sia di Udine che di Trieste, che hanno fatto anche loro una parte preponderante, soprattutto nella parte di test in vivo ed in vitro. Biofarma ha aderito da subito con molto entusiasmo a questo progetto, prima di tutto perché Biofarma Group è un'azienda che collabora con le università e con le altre aziende del territorio, ma soprattutto perché sentiva questo progetto come parte della sua missione, che è quella di sviluppare prodotti per la salute e il benessere delle persone. In questo specifico progetto i fondi dell'Unione Europea hanno permesso non solo di acquistare attrezzature di laboratorio di ultima generazione, non solo di far lavorare personale altamente qualificato, quindi ricercatori che erano il riferimento nelle loro aree di competenza, ma anche e soprattutto quello di mettere insieme competenze e conoscenze per un arricchimento e un know-how non solo delle aziende ma di tutta la comunità scientifica, in particolare del territorio, ma non solo.